Ricordati da dove vieni, perché questo è il tuo punto di partenza. Resistere per esistere, la forza di essere contro qualcosa, oltre a tutti i preconcetti e gli stereotipi, pensando e agendo con la tua testa. Perché ognuno crede in qualcosa di diverso e resiste per qualcosa di diverso. Se penso a resistenza mi viene in mente qualcosa di fermo in mezzo a un fiume, ad un'ondata, a una forza che lo spinge in una direzione. Resistere è capire ciò che vogliamo, per me e per chi mi circonda. È fermarmi in una direzione difficile per trovare una direzione che più mi rappresenta. È rischioso ed esige attenzione e apprendimento continui. Cercare e saper riconoscere chi e cosa, in mezzo all'inferno, non è inferno, e farlo durare e dargli spazio. Accogliere, proteggere, ospitare, difendere, sono verbi di fratellanza e sono sacri in ogni cultura e in ogni lingua madre. Questo tipo di identità dovremmo ricordare. E allora sopporto, resisto, disegnando, cantando, camminando, perché tutto si trasformi nelle mie mani o negli occhi di chi guarda. Perché nelle mani di ognuno si tesse una resistenza che più è condivisa, più è possibile. Insieme si diventa più resistenti e si può imparare nuovi modi di resistenza. Da essere umano a essere umano, occhi negli occhi, non serve poi molto, no? Riscoprire chi siamo e chi vorremmo essere. Mi sono sentita resistente quando ho messo davanti al mio bene il bene della collettività. La mia scelta è stata guidata da un ideale per un bene collettivo. E allora ricordati degli altri, che siano come noi o diversi da noi. Ricordati dei momenti e degli istanti. Ricordati di quelli che hanno combattuto per te. Ricordati di quelli che hanno combattuto per la tua causa. Ricordati dei volti, i pianti, le lacrime. Ricordati dei sorrisi, di questi uomini e queste donne che hanno cercato di resistere, di andare in direzione ostinata e contraria per tutelare quella che poi è stata la libertà. Ricordati il futuro, non il futuro che verrà domani, ma quello che avevamo sognato un giorno. Ricordati che tutto è possibile. Per tornare ad agire la vita. Thank you.